Raga, sono tutti nel commendone veneziano, pole position per Barrichello, purtroppo. Ultimo posto in griglia, un disastro, ho provato a fare anche più giri, incidenti, di tutto. Proprio a Silverstone non c'è un setup. La macchina non va, non gira, fa in testa coda ogni 3 minuti, quindi faccio quel che posso. Dai raga, proviamoci a salvarle il salvabile. Già andare a un punto è soddisfazione, perché in un mondo come quello di Silverstone di oggi, dove ogni curva testa coda, cioè, macchina ingovernabile, uno schifo, devo chiaramente capire bene anche la mia carriera. Se possiamo la Ferrari non mi dà il contratto, so cazzi, You've moved into P17. Mai visto una macchina problematica come a Silverstone. We're sat in 16th. Devo sperare in un miracolo per fare punti. P15. Ogni curva può essere il testacoda finale. Ma ti guadagno anche pochissimo. Ci vuole un bagarotto mostruoso davanti, che solo quello può salvarmi. E le Ferrari comunque male. Mamma mia. P12. We have P12. Classico P12. Ciao. You're in P11. No. You're in 9th. 9th position. Questo è veramente l'orgoglio del campione, del 4 volte campione. Yellow flag, yellow flag. Quello che battono le prime classifiche, Barrichello è primo. Pensa, sono l'uomo che ha vinto più gare insieme ad Alonso, ovviamente. Se siamo Fernando Cume. Che hanno vinto in tanti quest'anno, però in ogni gara un pilota diverso, a parte il Cume. Il problema è che Barrichello fa assist di Rubigno. In testa c'è Button che ha 11 punti da noi di vantaggio. Okay, good pace. Carry on with the job you're doing. Button neanche settimo, solo che anche gli altri spingono. Devo cercare per quanto sia possibile di fare almeno un qualche punticino. Però fare una qualifica come quello che ho fatto è stato un supplizio, raga, una roba da piangere. E qua si fermano tutti i sogni di gloria. Servono incidenti e ritiri davanti, non ho altra scelta. Non è sicuramente la cosa più sportiva del mondo, ma mi rimane quello. Sperare, yellow flag ma dietro, non serve a niente la yellow flag dietro. Serve bagar. Ma devo guidare veramente, cioè, con prudenza. Il Formula 1 fa ridere, ma se comincio a spingere di più è errore assicurato. Sempre un dito se le stanno dando di santa ragione. Muoviamo la classifica dopo 0 punti in 2 gare. 2 ritiri scandalosi. In Turchia abbiamo capito che ormai non ne finiamo una. Okay, good pace. Carry on with the job you're doing. Siamo a ridosso della zona punti, ma non basta. No. Ararara. No, ma puttana miseria, dai. We've dropped down into mi colpisce P12. anche. Ho perso la testa anch'io. C'entra il terzo ritiro di fila, disastro. Raga, si svegliano le McLaren. Comunque 8 gare, 7 vincitori. Chi ha vinto 2 gare? Io, Fernando Cume. Eppure solo quarto, ma a meno 13, cioè nonostante 3 ritiri consecutivi, questa classifica livellata dove vince un pilota diverso ogni volta mi lascia quella speranza. Siamo quarti al Nürburgring, gara favorevole, ma ragazzi, pole di Gigi Hamilton, la McLaren risorge. Raga, nonostante 3 ritiri consecutivi siamo ancora in lotta per il mondiale. 7 vincitori, 8 gare, incredibile. E sono io quello che ne ha vinte 2, quello che fa ancora più ridere. Una volta dominavo al Nürburgring. Grande partenza. Second place. You're leading the pack. P1.
Certo, però neanche qua riesco a fare la attenzione, si butta Kimi. Sai che vedendo un po' le gomme, secondo me ho sbagliato la gomma Silverstone. Comincio a pensare che ho messo le dure e ho cappellato. P1. P1, leading the pack. Cioè, sono graziato da Brown GP che dovevano dominare il mondiale, invece hanno vinto un cacchio. Ma 7 vincitori diversi. Che questa che è una cosa che in realtà è nel 2010 che, se non sbaglio, c'è sta roba che vince anche Pastor Maldonado, vincono un po' tutti. 2009 è pazzesco, 8 gare, 7 vincitori. Comunque Hamilton, Paul, ma subito male. Gigi veramente disastro gigiano. Qua sento una Renault diversa, ma ragazzi ho paura perché a questo punto ho sbagliato, perché se non erro la colorazione delle gomme era diversa a Silverstone. Colorazione cioè normale, bianca, qua invece è la solita verde. Cazzo, sono sbagliato così. Scusate, poi penso ad alta voce, quindi sparo cagate, ma da tanti anni ormai non riesco a fare più cose contemporaneamente. Ma qua sto dominando adesso, già 2 secondi in un giro. Ci sono le stranezze di GP4 che in certe gare sembri un fenomeno. Good job. That was the fastest lap of the race so far. Importante vedere le Brown GP dietro per rosicchiare. Dobbiamo vincere qua, non c'è appello. Non esiste appello. Attenzione, Nakajima fuori. Comunque prima vittoria di Vettel a Silverstone. Grande Seb. Sembra veramente un bel pilota, eh? Vediamo, staremo a vedere. Tanto qua stiamo spingendo. Ma secondo me sono le gomme. Madonna, se ho cappellato le gomme a Silverstone, sono la classica pippa atroce. Concentrazione massimale qui a Silverstone. Qua stanno ancora spostando Nakajima. Sì, poi Silverstone, siamo al Nürburgring, scusate. E la tensione fa brutti scherzi. Questa è una gara che amo, mamma mia. Ecco. Ma qua inspiegabilmente sembro veloce, sembra un fenomeno. Good job. That was the fastest lap of the race so far. Non è da ridere, però vince la terza gara e comunque l'unico, però non avere la leadership del mondiale. In testa alla corsa Michael Schumacher. Comunque sì, vocifera di un possibile ritorno di Michael Schumacher. Staremo a vedere. Mamma mia. 7 secondi in 3 giri, fiori, cioè boh. E forse ho cappellato le gomme. Ho questa sensation, raga. Non so come, sinceramente. Barrichello quinto, Button sesto. Questa può essere una bella notizia.
Dai ragazzi, dai. Ma sembra veramente un cume delle vecchie... della vecchia gua... Sei zitto. Stiamo zitti che è meglio, grazie. Macchina ingovernabile. Comunque il Kuma non ha mezze misure. O malissimo o benissimo. Yellow flag, yellow flag. Speriamo Button. Non credo però. La Renault ha bisogno di questa vittoria. Soprattutto il Kume e Fernando. Ragazzi, ma quando... Ma perché? Ma perché? Qua gli avversari sembrano pippe. C'è da dire che stiamo guidando molto. Ah, ecco, là, stai zitto, Kume. A parte questo errore stiamo guidando molto meglio, possiamo, diciamo, spingere la macchina quasi al massimo senza mai cappellare, a parte questo errore ovviamente atroce. No, adesso la macchina fa un po' le bizze. Ho perso tanto qua, È un secondo in realtà, madonna. Siamo a metà gara. Kovalainen secondo, it's incredible. Guardate che ci siano danni o incidenti perché si recuperano posizioni LeBron. Mi girano i maroni. Noi comunque impeccabili per il momento, a parte l'errore qua del video precedente. Se non erro anche la mia 200ª gara. Oggi non esistono gli avversari, oggi sembriamo veramente dei fenomeni. In verità la gara è favorevole, lo sappiamo, ma... Per gara favorevole si intende una gara dove posso spingere al massimo e frenare il più tardi possibile e non faccio cappelle, praticamente. Detta in modo curioso. Ogni tanto so che... Eccola là. Ogni tanto so che capitano ste gare. Quando parlo è pazzesco. Tanto yellow flag. Attenzione dove... Button non c'è. Fuori Button, attenzione. Si può riaprire tutto, incredibile. No, vabbè, non ha senso. Fuori Jenson, che ha 43 punti. Noi ne abbiamo 30. No, vabbè, è pazzesco, Beppe. È pazzesco quello che sta succedendo. Fuori Jenson, fuori il signor Jenson Button. Come dicono quelli bravi, il signor Button. Curioso caso di Jenson Button.
C'è una tensione senza senso. Tensione senza un senso logique, come dicono quelli bravi. Mamma mia, cosa ho rischiato. Three laps remaining in un inglese per Vettel. Just 3 laps to go now. 3 laps. Ritiro di Button, incredibile comunque. Brown GP che stanno deludendo in maniera devastante. I test davano un vantaggio devastante. Sono primi e secondi del mondiale, per carità del signor. Non siamo tutti là. Dobbiamo stare calmi. Relax, Kuma. Relax. No! No! Frena. Cioè, capite? Era proprio dove c'è mamma mia. Stavo parcheggiando la macchina con Button. Mamma mia, meno male che ho un gran vantaggio. Ma capite come devo vivere anche nelle favorevoli? Ma mi sono visto a muro. Devo amministrare meglio. Mamma mia, fiori. Mi sono visto veramente a muro. Sei secondi, ho perso praticamente un anno. Madonna. Sul GP4 nulla è scontato. 2 laps left. Next time by will be your Barrichello final lap. quarto, ecco, questa non ci voleva. Barrichello rosicchia. Barrichello a 40 punti. Two laps. Grande Kovalainen comunque. Hamilton veramente. One disaster, Gigi Hamilton. One disaster, Gigi Hamilton. Probabilmente arriveranno anche gli anni di Gigi, ma non solo questi. Ancora un pilota giovane rispetto a Fernando Cume. Mamma mia. A Vettel e a tanti altri. Sta iniziando l'ultimo giro qui in una gara che amo. This is your final lap. Final lap of the race. Barri e quarto, Barri. Ma il ritiro di Button è incredibile. Oggi il dominio assoluto. No, mamma mia.
Sono dei momenti che veramente il rischio è elevatissimo. Con calma, pianino. Button è molto deluso nel paddock, sa che è uno 0 pesantissimo. Arrivano i commissari in festa. Sappiamo che i commissari, soprattutto le donne, amano il talentissimo. No, mamma mia, la macchina. Un po' di spettacolo, anche signori, il veneziano va a vincere il Gran Premio di Germania. Yes! Nice work, that's P1. Race win. Well done. Grande. Raga, momento comediale estivo, Ungheria gara iper favorevole dove domino sempre. Pole position con Gigi Hamilton che si è svegliato in qualifica secondo. Comunque la classifica recita Barrichello 45, Button 43, Fernando Alonso 41, Kume 41, Raikkonen 41. Cioè, in 4 punti 206 piloti, ragazzi. Una figata. Abbiamo Button dentro Barrichello, crisi barrichelliana. Raga, dobbiamo approfittarne. Cioè, incredibile. Con 3 ritiri consecutivi siamo... Sì, in lotta per tutto, calma. Dai raga, possiamo fare la seconda vittoria consecutiva, quarta del mondiale. Comunque, calma. Relax. Questo è GP4, tutto può cambiare in un fottutissimo secondo. Barrichello è molto detto Brown GP che sono un'autentica delusione. Vediamo se è fattibile. Incredibile, con un catorcio. Chiaro che mancano tante gare sfavorevoli. Dopo questa c'è Valencia ed è un po' stile Turchia di solito, ritiro assicurato. Purtroppo questo è il problema come indiano. Delle gare dove vinco faccio comunque grandi risultati quasi sempre, e gare invece dove fallisco quasi sempre. L'Ungheria negli ultimi anni è un territorio di caccia esclusivo. Per dire questo anche, ricordiamo sempre l'incidente epico con Barrichello nel 2004. Che tensione, raga, mancano ancora 9 fottutissimi giri. Good job. That was the fastest lap of the race so far. Di momento non ce ne stiamo andando però, Beh, vincere con stare no, sarebbe qualcosa di incredibile. Ma stiamo buoni e stiamo zitti. Qua ho delle gomme diverse però. Però non ho i problemi di Silverstone 2. Però ecco, non me ne sto andando. Queste gomme non devo metterle. Le dure sono gomme scandalose per il talentissimo. Ecco, mamma mia. Infatti siamo vicinissimo a Kovalainen. Qua mi sta salvando il fatto che è un tracciato che amo. Però non ho sbagliato io, me le sceglie da solo sto stronzone.
Good job. That was the fastest lap of the race so far. Blau job, blau job. Dai fiori, dai. Yellow flag, Button, dai. No, Trulli, Jarno. Fuori dai giochi Jarno, però attenzione. Kovalainen è vicinissimo, non ce ne stiamo andando. La pacchia è finita. Devo mettere sempre le molle, devo selezionarle io. Comunque le McLaren stanno crescendo, per fortuna che... mi sta salvando il tracciato, che è un tracciato che amo. Yellow flag ancora. È solo un problema. Button settimo, Barrichello non pervenuto. Barrichello sta recuperando 12esimo da 14esimo. Sta succedendo il finimondo. Kovalainen è a meno di un secondo. Ancora yellow flag. Rosberg fuori, Nicolino Rosbiff è fuori. Le McLaren tallonano 0,7 fiori. Le dura Beppe, le dura. Barrichello 11esimo. Incidente pesante perché c'è ancora la safety. C'è la safety, la yellow flag, scusa. Eh sì, mamma mia, stanno spostando macchina distrutta. Mamma mia, le McLaren sono a un millimetro. Altro che gara tranquilla come al Nürburgring. C'è una tensione senza un senso logique, ovviamente. Ancora yellow flag, ma stavolta è solo un testacoda. Gara interminabile.
Siamo giusti a metà gara. Mamma mia. Che non posso tanto amministrare le fiori perché Kovalainen è veramente vicino. Se parlo poco, ma sono nel punto clou della gara. Abbiamo 1,8, stiamo guadagnando qualcosina adesso. Ora Vettel giovane, però si vede. È ancora un po' grezzo il talento tedesco. No, mamma mia. Ecco, ho perso però. Per salvarla ho perso. Just 3 laps to go now. 3 laps. Mamma mia, cioè, voi non avete percepito, ma stavo facendo il cappellone di cappellone. Dai Kuma, dai Kuma. Che tensione, Beppe. Manca ancora tanto, però 2-2, stiamo un po' guadagnando nell'ultima parte. Ancora 2 giri praticamente. Two laps. 2 laps left. Batto un Next one ottavo, by will godo. be your final lap. Fernando Kuma da solo sta tenendo in piedi l'arena. Attenzione, yellow, yellow, yellow. Ma solo un piccolo errore. Adesso sì, ce ne stiamo andando. Dopo 3 ritiri consecutivi stanno maturando 2 win consecutive nel classico inglese comendiano.
This is your final lap. Final lap of the race. Mamma mia. Yeah, ancora yellow. Forse però solo un testa coda. Pochi metri separano, anzi pochi chilometri separano Fernando Cume dal secondo successo consecutivo, il quarto in questa stagione su 10 gare. 10 gare, 7 vincitori. Il resto è cubendiano. Uno e 8 sta recuperando il Cova, ma mancano due curve. Oh yes, baby. Oh yes. Nice work. Questa è una vittoria pesante. Race win. Yes. Well done. Raga, mondiale incredibile. Con 3 ritiri consecutivi ma con 4 vittorie. Fernando Cume 51 in testa. Raikkonen in terza 46. Barrichello Button 45-44. Pazzeschi. Bronzi P, crisi nera. Anche se i costruttori sono primi con 89, 72 Ferrari, 60 Renault. Da segnalare però un GG Hamilton con solo 12 punticini. I 3 totali appunto domina Fernando Cume, poi tutto il resto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pazzesco, 7 vincitori in 10 gare. Renault domina le vittorie ovviamente. Poi anche qua dominiamo noi, cioè ragazzi è incredibile. E dopo 10 gare 4 vittorie, 3 pole, 5 podi e 3 ritiri. Raga, un saluto del Cume, non è veneziano. Ciao!